Eppure qualcosa di inquietante rimane, il timore di non riuscire a tenere ben fermo il confine fra uomo e macchina. Al di là dei robot funzionali esistono molte ricerche che cercano di inserire comportamenti, pensieri, funzioni dell'uomo dentro ai robot, dentro alle macchine, come il cosiddetto robot pizzaiolo che il team di Bruno Siciliano, ingegnere dell'automazione e robotico, sta sviluppando all'Università di Napoli. Il robot che vedete alla mia destra è Rodiman. Rodiman è un acronimo che sta per Robotic Dynamic Manipulation. Che cosa si intende per manipolazione dinamica fatta da un robot? La manipolazione di oggetti in maniera non prensi, vale a dire senza afferrarli, senza toccarli, ovvero la manipolazione di oggetti deformabili, come ad esempio questo disco di silicone che rappresenta un oggetto che io posso deformare in maniera elastica o addirittura plastica se lo tengo deformato. In Rodiman noi studiamo delle tecniche avanzate di manipolazione dinamica e perché abbiamo scelto questo tipo di robot? Perché questa è una piattaforma bimanuale, quindi è un torso che ha 2 braccia, 2 mani ed è sensorizzata. Il robot ha 2 occhi, sono 2 telecamere, ha un sensore che è una telecamera a raggi infrarossi, un Kinect, ha un sensore a tempo di volo e poi ha dei laser scanner messo sulla base in maniera da poter riconoscere l'ambiente. Che cosa vi fa pensare a questo disco? Questo disco di pizza in realtà ha un artefatto eccellente, visto che ci troviamo qua in un laboratorio di robotica napoletano. Perché? Perché l'artefatto che noi ci siamo inventati per questo progetto è la manipolazione dinamica di oggetti come nelle fasi di preparazione di una pizza napoletana. Ebbene, noi nella pizza abbiamo le diverse fasi. Quando vado a impastare la pasta ho un oggetto deformabile e quindi devo cercare di controllare non solo la posizione del robot, ma anche le forze di contatto. Altrettanto, una volta che la pizza sarà condita e deve essere infornata, deve essere manipolata senza toccarla, perché chiaramente la pizza è nel forno e quindi lo chef pizzaiolo destro riesce a fare dei movimenti intelligenti, coordinati, in maniera da realizzare la rotazione della pizza del forno e garantirne una cottura uniforme. Rodiman è solo uno dei progetti sviluppati qui in robotica alla Federico II nel Prisma Lab nel Dipartimento di Ingegneria Elettrica e delle Tecnologie dell'Informazione. Alla mia sinistra c'è una mano antropomorfa. Qual è la differenza fondamentale tra questo oggetto e il tipo di manipolazione che facciamo con Rodiman? Questa è una mano a più dita e quindi noi con questa mano cerchiamo di studiare quelle che sono le prese artificiali, cercando di emulare l'abilità di destrezza, di manipolazione e di presa delle mani umane. In Prisma Lab facciamo anche dei progetti di robotica aerea, dove anche qui uno sembrerebbe che l'utilizzo dei droni, cioè dei cosiddetti quadricotteri, cioè i cosiddetti macchine volante, possa essere scollato, distante dal settore della robotica. In realtà un drone, un quadricottero, oltre alla possibilità di osservare un ambiente e quindi di fare un'ispezione, ha anche la possibilità di montare dei piccoli braccetti e quindi di avere non solo un occhio volante, ma anche una mano volante.